Ragazzi, oggi siamo qui con un video un attimino particolare perché andremo a fare un cambio scarico ad una moto, un Husqvarna come il mio, però un 300. Gli andremo a montare questa bestiolina qua, Pro Circuit R304, quindi guardate quanto è corto. Ne faremo delle belle. Like, iscrizione, campanellina, seguitemi su Instagram mi raccomando. Ce l'ha fornito Ponzi Racing, quindi vi lascio il link in descrizione. E adesso moto sotto i ferri che lo andiamo a montare. Allora, questa è la moto e questo è lo scarico che monta adesso. Vi faccio sentire subito il sound check. E adesso unboxiamo il Pro Circuit. Diciamo che così già a occhio c'è una bella differenza. Porca puttana, mi sono un po' vicino. Direi cambia abbastanza. Cambia abbastanza. Dai, smontiamo adesso plastica terminale e facciamo upgrade. Plastica rimossa, adesso ci sono qui le due viti dell'8 e togliamo sto scaldabagno. Adesso il gommotto è su lì, quindi qua. Cambio di gommotto. Montaggio Pro Circuit, vediamo se va tutto bene. Ok, moto fuori. Adesso accensione, prima accensione. Adesso la dobbiamo lasciare carburare qualche minuto e poi facciamo una bella scannatina. Vabbè, prima sound jack e poi scannatina. Carburazione fatta. Proviamo ad accelerare. Aiuto! Qui accendiamo anche la mia bimba. Perfetto. Abbiamo qua due aeroplani. Ce l'abbiamo. Ragazzuoli belli, qua la situazione ventilatore perché fa un caldo della Madonna. Che cosa devo andare a fare? Abbiamo qui la mia moto adesso perché devo andare a fargli un paio di lavoretti, ovvero cambio pastiglie posteriori, poi spurgo del freno anteriore perché c'è dentro poco olio e ho paura che mi sia entrato un pochettino di aria nel sistema, rabbocco liquido refrigerante e pulizia
filtro. Devo fare queste 2 o 3 cosine perché questa domenica andrò a fare un giro in enduro bello incazzato e quindi devo preparare un attimino la moto a 360 gradi per essere sicuro che non succeda niente, che vada tutto bene. Vi vorrei appunto portare un video, fatemi sapere nei commenti se vi può interessare. E detto ciò, adesso iniziamo. Prima cosa da fare: togliere carena, togliere filtro e andiamo a lavare perfettamente. Questo è come si presenta il filtro adesso, vedete che è pieno zeppo di impurità. Adesso se lo smonto e lo vado a lavare, poi vi faccio vedere come deve venire una volta lavato. Filtro e la sua gabbietta lavati, adesso vedete che sono ancora belli bagnati, quindi li soffio bene con il compressore e poi andiamo a mettergli l'olio apposta. Passiamo ora alle pastiglie. Queste qua sono le originali, infatti c'è le originali, quelle che aveva su prima. Ce n'è ancora un pochettino, ci mancherebbe, sono ancora utilizzabili. Però già che ho cambiato quelle davanti andiamo a cambiare anche quelle dietro. Fornite anche queste da Ponzi Racing ovviamente. Vi lascio tutti i link in descrizione del sito e del profilo Instagram. Adesso le apriamo e quello che dobbiamo andare a fare è grattarle un pochettino superficialmente per, diciamo, diminuire il tempo del rodaggio e poi le andiamo anche a raccordare sugli angoli. In questo modo andremo a preservare il disco. Ok, allora, pastiglie montate perfette, vedete che adesso devo andarla a testare. Comunque ho fatto anche un piccolo rabocco, qui dovrebbe funzionare tutto alla perfezione. Filtro asciugato del tutto e quello che adesso dobbiamo fare è mettere l'olio del filtro, lo mettiamo bene su tutto il filtro, non troppissimo, poi lo andiamo a schiacciare per far assorbire l'olio bene o male ovunque e infine, ragazzi, andiamo a mettere un po' di olio precisamente sulla parte del filtro che appoggia sulla cassa filtro. In questo modo lo terrà bello attaccato e non permetterà il passaggio di nessuna impurità neanche in questa parte, appunto. Tutto fatto, filtro, guardatelo lì, montato. Adesso monto la plastica e andiamo a fare un giretto ma proprio strafast, che vediamo come si comporta. Perfetto, allora abbiamo anche appena fatto lo spurgo dei freni, quindi siamo al top, pastiglie nuove, spurgo fatto. Adesso proviamo a vedere un attimino come vanno. Beh, davanti buono. Dietro si devono ancora fare le pastiglie, ovviamente. Minchia, davanti un'altra storia.